di oggi voglio continuare con una conferenza che ho intitolato Religione, teologia e politica nel pensiero di Ernst Bloch, dove parlerò anche sono trattati le prospettive politiche di questo pensamento e soprattutto le conseguenze di questa filosofia della religione per l'impegno di Bloch per la teologia della liberazione. Visto il grande eco importantissimo che questa sugli scritti sulla religione in America Latina. Bene, come ho detto ieri, malgrado tutte le differenze teoriche che esistono tra una filosofia messianica utopica della marcia diritta, si può dire marcia diritta? No, non proprio, cosa intendi? Quella... ecco, esatto, è del marciare eretti. Del marciare eretti. Eretti. Sì, non piegarsi. Bene. E un marxismo della melancolia, quello di Benjamin, che marcato dal pessimismo storico, il pessimismo della solidità, contesta il concetto classico di progresso del materialismo storico, malgrado tutte queste differenze che rendono difficile interpretare il pensiero di Bloch e di Walter Benjamin come un rapporto di identità. I sistemi di pensiero dei due filosofi tedeschi si incrociano in un punto importante. Questo sta già questa posizione, il grande interesse per la religione e la teologia, cioè per le forme della coscienza religiosa e la tendenza evidente di voler integrare certi motivi teologici e religiosi nel nesso di riflessione del pensiero critico materialista. Ambedue, Benjamin e Bloch, sono fortemente influenzati, malgrado la loro adesione alle posizioni teoriche del materialismo storico, da diversi correnti del pensiero metafisico. È precisamente questa caratteristica che fa di Ernst Bloch il maggiore metafisico, con Walter Benjamin, del marxismo contemporaneo, un pensatore così enigmatico e a volte anche difficile. Ricordo a proposito il grande capitolo dedicato ai fondatori delle religioni monoteiste nel terzo volume del Principio Speranza e tutti i grandi problemi teologici filosofici che presenta questo capitolo. Ma questo tratto caratteristico Bloch l'ha assolutamente in comune con Walter Benjamin, che emerge lui tutto questo nell'aura della malinconia e della perdita della speranza. Benché la dimensione religiosa teologica abbia incontestabilmente nel pensiero dei due filosofi radici profonde nella speranza messianica del giudaismo, non dovremmo dimenticare purtroppo che, almeno per Ernst Bloch, il cristianesimo, nella forma dei suoi correnti eretici plebei, che rinviano già a una teologia della liberazione, era il punto di riferimento centrale per l'accettazione da parte di Bloch della teologia, benché Bloch faccia a priori la distinzione tra la teologia ufficiale della Chiesa, con la sua gerarchia, la sua attitudine e l'attitudine utopico-rivoluzionaria della Ecclesia pauperum. E se lo spirito dell'utopia, questo opus magnum dell'opera blocchiana della giovinezza, è ancora in certi capitoli molto marcato da una pietà quasi cristiano-mistica, che potrebbe essere spiegata, come ho detto ieri, con l'influenza della prima moglie di Ernst Bloch, Else Bloch von Spritzky, sul giovane filosofo ebreo, il secondo libro di Bloch, Thomas Müntzer come teologo della rivoluzione del 1921, è dominato dagli spiriti di ribellione di un cristianesimo messianico della base, cioè da una tendenza plebea
rivoluzionaria all'interno della riforma lutheriana, da una tendenza rivoluzionaria che è stata sistematicamente ripressa da Lutero e della Chiesa protestante lutheriana ufficiale della Germania. Dopo la sconfitta sanguinosa dell'insurrezione dei contadini tedeschi contro i signori feudali nell'anno 1525. E questa tendenza fu riscoperta soltanto alla fine del secolo XIX da Engels e Kautsky e dall'inizio del XX secolo attraverso le ricerche relative alla sociologia della religione di Ernst Troeltsch. Benché il libro di Bloch su Thomas Münzer si legga come una monografia che ricostruisce tutte le stazioni della vita del predicatore di Eichstätt in Turingia, che sono vincolati con l'insurrezione dei contadini tedeschi nel secolo XV. Questo saggio oltrepassa nella sua concezione l'ambito di una pura biografia, in misura che l'autore mette dall'inizio il suo libro nel contesto teorico della teoria marxista dei movimenti sociali rivoluzionari che anticipano le lotte di classe del secolo XIX in misura in cui Bloch cerca sempre di mettere in evidenza la funzione rivoluzionaria di queste correnti religiosi, la cui base sociale è la popolazione plebea, contadina del centro della Germania, no? Nel secolo XV-XVI, cioè i movimenti eretici costituiti dagli Hussiti, i Taboriti, i Chiliasti, i Millenaristi ed altri anabattisti, che sono quelli di Münster nell'ovest della Germania, e la ribellione dei contadini nella Germania degli anni 1521 a 1525, che soprattutto a causa dell'impegno radicale di Thomas Münzer sono diventati il punto di convergenza per eccellenza di un movimento di insurrezione plebea, contadina, con una corrente religiosa protestante che era nato nell'estrema sinistra della riforma lutheriana. È vero che Bloch aveva potuto studiare, soprattutto negli anni 1919 e 20, alla Biblioteca dello Stato di Baviera a Monaco, il libro di Zimmermann sulla guerra dei contadini tedeschi, che è data dell'anno 1856, nonché gli scritti rispettivi di Engels e di Kautsky, dedicati allo stesso movimento storico, no? Dei contadini in ribellione. E l'intenzione principale del Bloch è purtroppo di voler analizzare a questo proposito il rapporto complesso del marxismo con la religione in un momento storico dove l'ordine politico-sociale della Germania era fortemente destabilizzata dopo il crollo dell'imperio di Guglielmo II, l'imperatore, la proclamazione della Repubblica e le condizioni drastiche e umilianti del Trattato di Versailles, e dove la Germania, in bilico tra le forze politiche della sinistra e di un lato e dall'altra parte dalle forze reazionarie a destra, cercava difficilmente un nuovo equilibrio politico. In questo contesto Bloch tentò soprattutto di sottolineare il grande significato simbolico di questa rivoluzione ripressa di modo barbaro del sangue dei contadini tedeschi per la comprensione dei problemi politici attuali della Germania. E quando Bloch scrisse questo testo nel corrente dell'anno 1920, l'esito delle lotte di classe della Germania, dopo il naufragio del colpo di Stato di Kapp nel 1920, era ancora completamente incerta, niente era ancora definitivamente deciso, tutto era ancora possibile. E la ragione per cui si potrebbe dire che il libro di Bloch su Thomas Münzer è stato pubblicato al buon momento, vale a dire al momento dove regnava ancora il caos, dove il mondo borghese era sconvolto nei suoi fondamenti, dove l'appello al socialismo di Gustav Landauer
circolò ancora molto tra gli operai e l'intelligenza della sinistra, un libro che Bloch aveva letto con grande simpatia, dove il personaggio profetico di Thomas Münzer era ancora molto presente. Qui il personaggio di Thomas Münzer, evidentemente immerso nell'atmosfera della rivolta dell'espressionismo, appare trasceso a simbolo transstorico e sovrastorico del ribello in Cristo e nello stesso tempo integrato in quello schema produttivo del memorante sì, così che è difficile da tradurre in tedesco, è produktives Schema des Eingedenkens. Eingedenkens è tutto un problema. Schema produttivo del memorante, sì. Perché il ricordo in genere il ricordo viene tradotto in lingua. Sì. Andenken diciamo pure con risonanza un po', ma Eindenken è veramente tutto una difficoltà, non abbiamo una parola. E come l'hanno tradotto le traduzioni? Ricordo, hanno messo ricordo, non è la stessa cosa. Non è la stessa cosa. Non è affatto la stessa cosa. Ricordo di se stesso. Schema produttivo del ricordo di se stesso. No, non funziona qua, questa cosa è dello spirito d'utopia. Sì. In francese si dice mémoire involontaire, la memoria involontaria, der Eingedenk. Beh, non mi piace neanche quello. Questa logica seria memoria involontaria. Ma io lo tradurrei come un raccogliere ad uno, cioè darei molto su questo fatto, proprio nella differenza tra Andenken e Eindenken, come se fosse, perché anche ricordare è un raccogliere, no? Un raccogliere in uno, perché è sempre riferito all'uno. L'atto mistico, l'identificazione con la divinità, per questo raccogliere in uno. Sì, penso che questo è la buona traduzione, grazie mille. È un tentativo di traduzione. Sì, ma Bloch si è complicato, sono produttive schema, un schema produttivo, questo raccogliere in uno. Che è il motivo centrale dello spirito dell'utopia, no? Come Engels, che si appoggia principalmente sui fatti storici rapportati da Zimmermann nella sua storia generale della grande guerra dei contadini, pubblicato nel 1856 a Stoccarda. Bloch definisce il predicatore di Eichstätt, Thomas Münzer, come un rivoluzionario plebeo, cioè come l'iniziatore di un movimento popolare scatenato prima da Lutero, ma poi tradito per dallo stesso Martin Luther, no? In breve come un agitatore teologico politico, con un grande carisma che affascinò le masse, il popolo, perché questo teologo ribelle, formato nello spirito dei mistici chiliasti, insegnò per la prima volta che l'impero di Dio dovrebbe essere realizzato qui, hic et nunc, nelle condizioni esistenti terrestri e non in un aldilà indeterminato di un sogno futuro. Ma l'imperio di Dio, sottolinea Bloch, era per Münzer nient'altro che un nuovo stato della società, dove non esistevano più le differenze di classe, né la proprietà privata, né la violenza dello Stato. Tutte le istituzioni dello Stato, incarnando questa violenza, dovrebbero dunque essere rovesciate e tutti i loro beni dovrebbero essere comunalizzati per realizzare l'uguaglianza totale. Per ottenere questo obiettivo Münzer voleva, come afferma Engels, creare una nuova unione, non soltanto per la Germania, ma per tutta la cristianità.
vale a dire che i signori dovrebbero essere invitati di integrare questa unione, ma in caso di rifiuto loro avrebbero dovuto essere rovesciati ed uccisi. E Ernst Bloch commenta, questa è la posizione di Thomas Münzer, rivoluzionario, il protestante rivoluzionario, ma non quella di Luther. Commenta Bloch, Münzer voleva scatenare la grande insurrezione tedesca a partire di Eichstätt, cioè il grande miglioramento che ha luogo quando la santa cristianità smette con tutte le sue forze di adorare gli scelerati ornati. Si trattò anche di rovesciare la dominazione dei nobili e della tonaca, ma come l'unione o la cospirazione capì realmente il Vangelo politicamente, Münzer l'ha detto, sotto la tortura delle parole seguenti. Il loro motto era omnia sunt communia e ciascuno deve ricevere secondo i suoi bisogni. Esiste una concordanza totale con Engels per quanto riguarda la valutazione della funzione storica e del significato di Münzer come organizzatore di un movimento popolare nella sua sostanza cristiano-comunitaria, antifeudale, antigerarchica e socialmente ugualitaria. Questo movimento si estese dalla Svizzera fino alla Sassonia, la regione dei monti, dei minatori, il centro del proletariato. Si moltiplicarono le profezie e le glossalie, così la vita stessa di Münzer sbocca, sottolinea Bloch, nell'azione, cioè nel grido di disperazione dei contadini, nella guerra chiamata e condotta spiritualmente da lui. Münzer come apparizione e concetto si determina finalmente totalmente per il corso e l'esodo, il contenuto del conflitto e l'idea della grande rivoluzione tedesca. Fine della citazione. E con questo commentario, queste osservazioni, Bloch vuole soprattutto ricordare che la fiamma accesa da Münzer nel secolo XV di una rivoluzione simultaneamente spirituale, religiosa e terrestre sociale, fondata sull'insurrezione dei poveri contadini contro i signori feudali, che era il prodotto dell'incrocio di una dottrina ecclesiastica eretica e di un azionismo rivoluzionario apocalittico, con il rinnovamento del comunismo fraterno del cristianesimo primitivo, del primo cristianesimo. No? Si è accesa di nuovo questa fiamma, si è accesa di nuovo nella Germania 2 volte, prima degli anni 1948-49, dopo tra novembre 1918 e gennaio 1919, con la rivolta spartachista. Questa finalmente l'assassinato di Rosa Luxemburg di Karl Liebknecht, 2 settimane dopo la fondazione del Partito Comunista Tedesco, ma rivolta spartachista che questa volta non con il contenuto di classi differenti, di modo che, insomma, sottolinea Bloch, il marxismo e le predicazioni e proclamazioni radicali del predicatore di Eichstätt si sono di nuovo riuniti nello stesso progetto di campagna per diventare o divenire finalmente una grande forza sociale importante che pone fine a tutte le condizioni dove l'uomo è un essere umiliato, disprezzato e abbandonato, e dove questa forza ecclesiastica permetterà di conquistare l'imperio della libertà e dell'uguaglianza. In questo senso preciso, Münzer era certamente, insieme con l'ecclesiastico circolo di Giacchino da Di Fiore, il primo propagandista di questo movimento simultaneamente etico-religioso e social-rivoluzionario della Germania della Riforma. E con l'entusiasmo per la sua causa, Ernst Bloch è
incontestabilmente divenuto all'inizio degli anni '20 il profeta, lui stesso il profeta della rivolta münzeriana nel XX secolo. Il libro di Bloch su Thomas Münzer, scritto con un certo entusiasmo rivoluzionario, attesta non soltanto della svolta definitiva di Bloch verso il marxismo, sull'influenza teorica simultanea di Marx, di Georg Lukács e di Rosa Luxemburg negli anni 1918, 19, 20, ma è anche un documento importante sulla posizione speciale di Bloch come filosofo neomarxista riguardo alla religione. Sappiamo che Max Weber, il sociologo razionalista, era molto irritato da questa tendenza manifesta di Bloch alla religiosità, della sua validazione delle visioni del mondo religioso e della sua difesa di una religiosità e credenza in ribellione contro l'ordine profano della ragione economica del capitalismo. Una attitudine che sembrava smentire la secolarizzazione che caratterizza la modernità delle nostre società industrializzate, caratterizzate dalla privatizzazione della prassi della religione nel mondo quotidiano, moderno e contemporaneo. Quest'uomo è un ubriaccio del suo Dio, disse Weber. Max Weber, e con questa affermazione in critica violente, Bloch fu quasi escluso dal seminario settimanale di Max Weber a Heidelberg, dove aveva preso la conoscenza di Georg Lukács. E questa polemica e rottura con Weber attesta ancora una volta il paradosso di Bloch, che consiste nel fatto di essere simultaneamente religioso, ma non nel senso della Chiesa, e simultaneamente ateo, simultaneamente metafisico e materialista. Vale a dire che benché Bloch si fosse nel frattempo appropriato del materialismo storico e dialettico e la teoria marxiana della rivoluzione sociale, e benché avesse sottoscritto al postulato di Marx dell'annullamento della filosofia da parte del proletariato e del proletariato da parte della filosofia, e benché sembrasse concordare con Marx e Engels che la religione è a priori la sovrastruttura ideologica del capitalismo e della società borghese, cioè l'espressione dell'alienazione dell'uomo, delle realtà economiche, politiche e sociali, Ernst Bloch non accetta tuttavia l'argomento che la religione sia soltanto nient'altro che superstizione o, come disse Marx, l'oppio del popolo. Anche se Bloch rifiuta la Chiesa come istituzione della credenza, a causa della sua ostilità e sua intolleranza verso l'illuminismo e verso le idee del progresso, egli continua a manifestare un grande interesse, una grande simpatia per le forme di manifestazione utopiche e proto-rivoluzionarie della coscienza religiosa, precisamente per le forme di pensiero e di manifestazione della credenza cristiana che la Chiesa ha condannata e perseguitata come eresia, che era simultaneamente forma dell'espressione di una rivolta sociale con una base plebea. Negli occhi di Bloch, ed egli riafferma questo punto di vista nell'anno 1968 in occasione dell'uscita del suo libro Ateismo nel cristianesimo, sarebbe un grande errore non soltanto per la sua storia teorica, ma anche per la prassi politica e sociale del marxismo nella nostra società molto complessa, di sottoestimare l'importanza di quelle correnti marginali di sinistra nel cristianesimo. Benché Thomas Münzer sia realmente nella storia della religione, all'epoca della riforma protestante, una grande eccezione, la cui rappresentatività per la Chiesa evangelica luteriana può essere contestata, perché la Chiesa protestante ufficiale, con la grande eccezione della Chiesa della Confessione negli anni 30 del secolo XX, che era opposta a Hitler e al nazifascismo,
appoggiandosi sulla lettera dell'Apostolo Paolo ai Romani, che chiede ai credenti la sottomissione, l'obbedienza alle autorità terrestri e al governo. Questo ha fatto impossibile, la Chiesa, questa Chiesa protestante maggioritaria, ha fatto impossibili compromessi con il regime feudale ed altri regimi autoritari e reazionari, condannando la rivolta sociale. È incontestabile che la dottrina teologica di Münzer, interato dalla Chiesa protestante tedesca ufficiale, già nel secolo XV, è rinata negli anni 60 e 70 del XX secolo in America Latina, in Europa, ma in America Latina, paradossalmente nello spazio religioso culturale cattolico, nella forma della teologia della liberazione, specialmente nelle regioni del continente sudamericano colpite dalla grande povertà delle masse, cioè nel Brasile, nel Perù, in certi paesi dell'America centrale, come per esempio il Nicaragua di Ernesto Cardinale. E qui in queste regioni, i paesi dell'America Latina, che circolavano anche gli scritti di Ernst Bloch e soprattutto il principio speranza e ateismo nel cristianesimo, e nella misura in cui Bloch ci raccomanda un'altra lettura, una lettura alternativa della Bibbia, articolandola con la teoria dell'emancipazione sociale di Karl Marx. Le condizioni erano riunite perché Bloch, come autore del principio speranza, fosse divenuto quasi 40 anni dopo la prima pubblicazione di questa grande trilogia sulle utopie, un testimonio filosofico importantissimo per la teologia della liberazione contemporanea e un alleato della lotta per l'emancipazione sociale e il rinnovamento religioso corrispondente. Questo perché emana chiaramente del libro Thomas Münzer come teologo della rivoluzione un doppio messaggio. Primo, un messaggio in direzione del movimento operaio e dei partiti marxisti, che dal punto di vista dei Bloch avevano una posizione troppo dogmatica e troppo negativa nel rapporto alla religione. Il secondo, un messaggio in direzione della teologia della liberazione, che era una situazione di trasformarsi, no? In Brasile, nel Perù, nel Nicaragua, in Cile e in altri paesi latinoamericani, in una forza religiosa, politica e sociale importante nella lotta per la giustizia sociale contro i regimi autoritari che rappresentavano gli interessi dell'oligarchia nazionale e dell'imperialismo nordamericano. Nella misura in cui Bloch aveva articolato nel suo libro Thomas Münzer, teologo della rivoluzione, un'altra lettura della Bibbia con la teoria dell'emancipazione sociale di Karl Marx, le condizioni erano riunite perché 40 anni più tardi Ernst Bloch, autore del principio speranza, fosse considerato dai cristiani politicamente impegnati in America Latina come un alleato nella lotta contro la dittatura, per la giustizia e per l'emancipazione sociale. Il Bloch ha riformulato, in un senso Bloch ha riformulato questa teologia della liberazione filosoficamente con 45 anni dopo la prima pubblicazione del libro Thomas Münzer come teologo della rivoluzione, nel libro Ateismo nel cristianesimo, a proposito della religione dell'esodo e dell'imperio, del 1968, l'anno della grande ribellione degli studenti, e questo libro dedicato a Adolf Lowe, il suo amico fedele durante l'esilio degli Stati Uniti, deve sua genesi non soltanto all'interesse permanente di Bloch, già attestato nella sua opera di giovinezza alla religione, ma anche ai contatti, alle conversazioni e dialoghi fruttuosi e appassionati di Bloch durante il suo esilio negli Stati Uniti con il teologo protestante tedesco Paul Tillich.
chiamato Paulus, questo grande rappresentante di un socialismo religioso in cui Bloch ha dibattito frequentemente dei problemi dell'esegesi della Bibbia. E ricordo a questo proposito la corrispondenza di Bloch con Tillich, pubblicata nel volume 2 della corrispondenza di Ernst Bloch Briefe, editata per Carola Bloch, eccetera. E dopo il suo arrivo a Tübingen, nell'agosto 1961, dopo la costruzione del muro di Berlino, come rifugiato della Repubblica Democratica Tedesca, della Germania dell'Est, Bloch rincontrò di nuovo teologhi delle due principali confessioni cristiane, cioè per la Chiesa Cattolica il professore di teologia Kühn e per la Chiesa protestante il teologo Käsemann. Era anche in contatto con il professor Moltmann dell'Università di Monaco in Baviera, e questo dialoghi sono stati pubblicati nel 76. Jürgen Moltmann nel dialogo con Ernst Bloch, il testo ripreso nel mio libro collettivo Träume vom aufrechten Gang. Questo è stato pubblicato in italiano sul titolo Marxismo e Utopia, 6 interviste con la scopertura di Socchi, editore di Leonidi, Roma, nel 1982. È vero che certe tesi di questo libro, come per esempio l'affermazione di Bloch che il migliore della religione è certamente il fatto che produce eretici, o l'affermazione che soltanto un ateo può essere un buon cristiano, soltanto un cristiano può essere un buon ateo, sono stati rifiutati dai rappresentanti ufficiali delle due chiese cristiane per l'ortodossia cristiana in generale. Ma allo stesso tempo Bloch ha evidentemente riuscito di scuotere e di disturbare l'autosatisfazione della maggioranza dei cristiani praticanti e di una teologia protestante tenendo fermo ai valori conservatori. E ben inteso, tanti cristiani conservatori e teologhi hanno interpretato queste affermazioni di Bloch come un attacco radicale, se non come una provocazione della dogmatica del cristianesimo, della parte di un filosofo situandosi nella tradizione del marxismo. Davvero Bloch ha realmente scritto questo libro per scuotere, precisamente nella stessa forma come le domande ed accuse desesperate di Giobbe ci scuotano nella lettura dell'Antico Testamento, in misura in che colpiscono riguardando le sofferenze degli uomini e il senso dell'esistenza umana nel contesto preciso della miseria e della sofferenza. Così si potrebbe dire che scuote quasi nello stesso modo che Thomas Münzer perturbò la riforma di Lutero attraverso il suo rapporto rivoluzionario esplicito alla Bibbia e agli profeti dell'Antico Testamento. Ben inteso, i cristiani conservatori furono anche irritati per il fatto che questo libro è stato scritto per un filosofo ateo, materialista, che con le sue tesi era molto più vicino di Hegel, di Feuerbach e di Marx che della teologia tradizionale, e che con il suo impegno per un'altra lettura della Bibbia non dissimulò assolutamente mai il suo impegno per l'emancipazione degli oppressi, contro il capitalismo, contro l'ordine economico liberale, contro i valori dominanti della società del consumo occidentale, eccetera. E agli occhi dei suoi critici nel campo dell'ortodossia cristiana, cattolica e protestante, il metodo scelto da Bloch per penetrare nell'universo religioso cristiano, per capire la dottrina cristiana del salute era eretico, perché l'intenzione di Bloch era di mettere in evidenza gli elementi atei nel senso stesso della religione cristiana. È chiaro che questo procedimento inabituale era rifiutato dai rappresentanti ufficiali delle due grandi chiese cristiane con una falsa
interpretazioni. Ma Ernst Bloch ripostò a queste critiche che tali elementi atei si trovano già nell'Antico Testamento, soprattutto nel libro di Giobbe, che, come sottolinea l'autore del libro Ateismo nel Cristianesimo, è pieno di accusazioni dove l'uomo, con tutta la sua miseria, con tutte le sue ulcere, tutta la sua sofferenza, tutta la sua malattia, la sua cura, sembra essere in accusazione permanente, mostrando il suo pugno. Bloch sottolinea che questo pugno già è in un certo senso un pugno comunista. Secondo Bloch si tratta qui principalmente di elementi atei che non hanno niente da fare con il piano della creazione divina o con altre religioni, nella misura in che il profeta si sostituisce qui al Padre e lo rovescia affermando io sono lui. Sono questi elementi atei, ma loro sono simultaneamente anche, come dice Bloch, elementi della ridenzione, che non hanno un senso se non esiste qualche cosa del quale l'uomo desidera essere ridentato, ma questo qualche cosa non può essere che il mondo esistente. E con una tale filosofia della religione critica e nello stesso tempo metafisica che tratta del fenomeno della religione in un modo molto più differenziato che Marx, che definisce nelle tracce teoriche del materialismo di Feuerbach la religione principalmente come alienazione e oppio per il popolo. Bloch focalizza con le sue analisi dei fenomeni religiosi soprattutto su una ermeneutica non conformista dei contenuti della coscienza religiosa, che è fondata sull'intenzione di mettere in rilievo soprattutto le diverse manifestazioni di una coscienza religiosamente motivata che si trovano già nella Bibbia e soprattutto nel libro di Giobbe, che sono stati taciti per la Chiesa. E questa predilezione di Bloch per una lettura sovversiva della Bibbia potrebbe essere anche considerata come una continuazione del tentativo di Baruch Spinoza, nel trattato teologo-politico, di fondare un'altra lettura critica della Bibbia, differente di quella insegnata dalla Chiesa, ed anche come una ripresa di una tradizione critica, plebea e rivoluzionaria che si è manifestata nella sinistra della riforma protestante con Thomas Müntzer e continuato per esempio dal teologo Paul Tillich nel XX secolo, secondo la quale è importantissimo di mettere le profezie dell'Antico Testamento nel servizio dell'incoraggiamento degli oppressi contro le forze dell'oppressione. Tillich era un professore di teologia protestante all'Università di Francoforte, ma si è esilato negli Stati Uniti e in protesta contro la dittatura nazionale socialista. E dunque, secondo questa nuova logica, Bloch chiarisce la sua posizione già nella sua prefazione al libro Ateismo nel Cristianesimo, affermando attraverso una citazione di Engels che il materialismo consiste principalmente nella spiegazione del mondo a partire da se stesso e il preteso cielo con un Dio come Signore è stato mandato agli atti da questa critica ideologica e scientifica nella misura in che legittimò e santificò l'eteronomia sulla terra. Contro tutto che è eteronomo e sovversivo si erige, si manifesta anche contro la sua illusione la più utile, la teocrazia. E così afferma Bloch che il circolo si chiude, basta con il Io Padre, l'essere supremo per l'uomo è l'uomo e la religione non è che il contrario assoluto di questo, sua verità sarebbe la sua fine.
E così Ernst Bloch conduce una guerra teorica simultaneamente su due fronti. Primo, contro la concezione teocratica ortodossa della religione, che priva l'uomo della sua autonomia e gli impone autoritariamente le norme e i modi di comportamenti religiosi e morali. Il secondo, contro il disprezzo generale e totale del religioso e dei religioni dai libri pensatori e un materialismo volgare, ateo e dogmatico, che non è capace di riconoscere gli elementi atei e rivoluzionari in certe forme e manifestazioni storiche della coscienza religiosa utopica. Ma così Bloch corre volontariamente il rischio, no, di mettersi con le sue proprie tesi relative alla religione e all'ateismo nel cristianesimo tra tutte le sedi. Ma d'altra parte Bloch riesce tuttavia indubbiamente a arricchire la discussione marxista interna sulla religione, il cristianesimo e il rapporto del marxismo alla religione di modo considerabile, soprattutto per la sua abilità di trascendere le frontiere e i muri divisori che resero impossibili questa discussione e di dare uno sguardo nuovo sulla religione cristiana, sulla Bibbia e sulla storia segreta sovversiva del cristianesimo, dal punto di vista del marxismo rinnovato e umanista. E questo riposizionamento del rapporto alla religione è ancora completato dalla volontà di Bloch di riesaminare, di ridefinire il rapporto tradizionale del marxismo alla religione cristiana per il riconoscimento di certe tendenze rivoluzionarie del cristianesimo che, malgrado la condannazione ufficiale della gerarchia della Chiesa come eresie, appartengono realmente alla storia di un cristianesimo altro, di un cristianesimo vissuto altrimenti e in cui il marxismo dovrebbe in principio interessarsi, perché si tratta qui di potenziali alleati nella lotta terrestre contro la tirannia, contro l'oppressione e la dittatura, contro l'ingiustizia sociale, una lotta che si manifesta soprattutto nei paesi del terzo mondo, ma non soltanto nei paesi del terzo mondo, e soprattutto in questo momento, l'anno scorso è stato l'anno abbiamo visto 3 grandi rivoluzioni nei paesi arabi e il movimento degli indignati ha gagnato anche l'America del Nord, Wall Street e l'Europa centrale, non soltanto in Spagna. E con questa presa di partito chiara in favore della Bibbia, della Chiesa Pauperum, Bloch riesce paradossalmente a difendere, come filosofo materialista, marxista ed ateo, che aderisce alla visione del mondo scientifico del materialismo storico, la teologia della liberazione, che è rinata 400 anni dopo l'insurrezione dei contadini condotta da Thomas Münzer in Germania centrale negli anni 60 e 70 del XX secolo in America Latina ed in altre regioni del terzo mondo, come una forza religiosa, sociale e politica di contestazione del cattolicismo ufficiale e del Vaticano, nella misura in che prese partito per le masse affamate del capitalismo mondiale in America Latina e per la teoria dell'emancipazione sociale di Marx. E questa è precisamente la ragione perché i grandi rappresentanti della teologia della liberazione in America Latina, cioè Gustavo Gutiérrez nel Perù, Ernesto Cardinal nel Nicaragua, i fratelli Boff nel Brasile, hanno così favorevolmente accolto e reagito alle tesi espresse da Bloch del principio speranza e del suo libro Ateismo e Cristianesimo.
La mostrazione di questa nuova visione deteocratizzata della religione cristiana si accompagna in blocco non soltanto dalla revisione dell'immagine tradizionale di Gesù come figlio di Dio, in favore di un Gesù figlio dell'uomo, che rifiuta di essere apostrofata con Kyrios, Signore, che rifiuta che la sua dottrina sia usata dai sovrani. E rinvio a questo proposito all'intervista di Hans Bloch con Bernstein dal significato della religione della Bibbia senza superstizione nel volume Gespräche mit Ernst Bloch, interviste con Ernst Bloch, editato da Rainer Traub, Harald Wieser, pubblicato in editore Surkamp nel 1975. In generale si tratta anche da Bloch, questo è importante, forse il punto centrale, di una critica si tratta della ricusa radicale della teologia crucis, la teologia della croce formulata per la prima volta per l'Apostolo Paolo e riformulata da Martin Lutero nella sua dottrina del peccato e della grazia. La specificità della critica radicale di Bloch della teologia crucis consiste nel fatto che questa dottrina non è interpretata da Bloch come un dogma, ma come una vera provocazione, perciò l'uso che è stato fatto di questo dogma nel corso della storia dai governanti, soprattutto per sopprimere l'insurrezione degli schiavi e altri rivolte plebei. Per esempio, dopo la repressione violenta della rivolta di Spartacus, a Roma 89.000 schiavi furono crocificati sulla via Appia. Questo ha mascherato, sottolinea Bloch, ha smascherato completamente la vera natura, la vera funzione sociale di questa dottrina paolina. Questa critica, che concerne anche certe dogmi cristiane centrali, come per esempio la dottrina protestante paolina del peccato, della sofferenza, della pazienza, dell'ubbidienza alle autorità terrestri e divine, testimonia non soltanto di tutta la dimensione della critica blocchiana del cristianesimo ufficiale e delle sue dogme, ma anche dall'incompatibilità della sua propria concezione di una religione deteocratizzata con la concezione della Chiesa come istituzione. E a questo proposito Bloch era pronto di discuterne con i rappresentanti ufficiali della Chiesa, per esempio come il professore di teologia protestante Jürgen Moltmann, canonico. Ma questa critica attesta anche dell'attitudine combattiva di Bloch, con la quale contesta la gerarchia, il dogma della Chiesa, il conformismo del cristianesimo, dei credenti normali che partecipano regolarmente al servizio religioso di domenica e tutte le altre certitudini, tradizioni del cristianesimo attraverso l'attualizzazione, precisamente per la nostra epoca, del gesto profetico accusatorio di Giobbe e del gesto rivoluzionario di Thomas Münzer, e attraverso una mostrazione coraggiosa per le generazioni futuri dei cristiani non conformisti della bandiera della teologia della liberazione. Kautsky, e dall'inizio del XX secolo, attraverso le ricerche relative alla sociologia della religione di Ernst Troeltsch. Benché il libro di Bloch su Thomas Münzer
si lega come una monografia che ricostruisce tutte le stazioni della vita del predicatore di Eichstätt in Turingia, che sono vincolati con l'insurrezione dei contadini tedeschi nel secolo XV. Questo saggio oltrepassa nella sua concezione l'ambito di una pura biografia, in misura che l'autore mette dall'inizio il suo libro nel contesto teorico della teoria marxista dei movimenti sociali rivoluzionari che anticipano le lotte di classe del secolo XVIII-XIX in misura in cui Bloch cerca sempre di mettere in evidenza la funzione rivoluzionaria di queste correnti religiosi, la cui base sociale è la popolazione plebea, contadina del centro della Germania, no? Nel secolo XV-XVI, cioè i movimenti eretici costituiti dagli Hussiti, i Taboriti. E oggi voglio continuare con una conferenza che ho intitolato Religione, Teologia e Politica nel pensiero di Ernst Bloch, dove parlerò sopra anche sono trattate le prospettive politiche di questo pensamento e soprattutto le conseguenze di questa filosofia della religione per l'impegno di Bloch per la teologia della liberazione. Visto il grande eco importantissimo che questa sugli scritti sulla religione in America Latina. Bene, come ho già detto ieri, e malgrado tutte le differenze teoriche che esistono tra una filosofia messianica utopica della marcia diritta, no? Si può dire marcia diritta? No, non proprio, cosa intendi? Quella... ecco, esatto, è del marciare eretti. Del marciare eretti. Eretti. Sì, non piegarsi. Un po' così enigmatico e a volte anche difficile. Ricordo a proposito il grande capitolo dedicato ai fondatori delle religioni monoteiste nel terzo volume del Principio Speranza e tutti i grandi problemi teologici filosofici che presenta questo capitolo. Ma questo tratto caratteristico Bloch l'ha assolutamente in comune con Walter Benjamin, che immerge lui tutto questo nell'aura della malinconia e della perdita della speranza. Benché la dimensione religiosa teologica abbia incontestabilmente nel pensiero dei due filosofi radici profonde nella speranza messianica del giudaismo, non dovremmo dimenticare purtroppo che, almeno per Ernst Bloch, il cristianesimo, nella forma dei suoi correnti eretici plebei, che rinviano già a una teologia della liberazione, era il punto di riferimento centrale per l'accettazione da parte di Bloch della teologia, benché Bloch faccia a priori la distinzione tra la teologia ufficiale della Chiesa, con la sua gerarchia, la sua attitudine e l'attitudine utopico-rivoluzionaria della Iglesia. E un marxismo della melancolia, quello di Benjamin, che marcato dal pessimismo storico, il pessimismo della solidità, contesta il concetto classico di progresso del materialismo storico, malgrado tutte queste differenze che rendono difficile interpretare il pensiero di Bloch e di Walter Benjamin come un rapporto di identità. I sistemi di pensiero dei due filosofi tedeschi si incrociano in un punto importante. Questo sta già il grande interesse per la religione e la teologia, cioè per le forme della coscienza religiosa e la tendenza evidente di voler integrare certi motivi teologici e religiosi nel nesso di riflessione del pensiero critico materialista. Ambedue, Benjamin e Bloch, sono fortemente influenzati, malgrado la loro adesione
alle posizioni teoriche del materialismo storico, da diverse correnti del pensiero metafisico, e precisamente questa caratteristica che fa di Ernst Bloch il maggiore metafisico, con Walter Benjamin, del marxismo contemporaneo, un pensatore ecclesia pauperum. E se lo spirito dell'utopia, questo opus magnum dell'opera blocchiana della giovinezza, è ancora in certi capitoli molto marcato da una pietà quasi cristiano-mistica, che potrebbe essere spiegata, abbiamo detto ieri, con l'influenza della prima moglie di Ernst Bloch, Else Bloch von Fritzsky, sul giovane filosofo ebreo, il secondo libro di Bloch, Thomas Müntzer come teologo della rivoluzione del 1921, è dominato dagli spiriti di ribellione di un cristianesimo messianico della base, cioè da una tendenza plebea rivoluzionaria all'interno della riforma luteriana, da una tendenza rivoluzionaria che è stata sistematicamente ripressa da Lutero e della Chiesa protestante luteriana ufficiale della Germania. Dopo la sconfitta sanguinosa dell'insurrezione dei contadini tedeschi contro i signori feudali nell'anno 1525. E questa tendenza fu riscoperta soltanto alla fine del secolo XIX da Engels